Due torte, palloncini a forma di cento e soprattutto un bel sorriso. Nata l'11 maggio 1922, Ida Scanferla ha festeggiato i suoi 100 anni a Selvazzano Dentro, con le figlie, il sindaco Giovanna Rossi e il vicesindaco Bruno Natale. Vissuta a lungo con i nonni nella sua infanzia e giovinezza, Ida Scanferla, 32 anni fa, ha perso l'amato compagno di vita. Un'esistenza dedicata alla famiglia, alla sua, alle sue quattro figlie, una mancata, ha la passione per il cucito e la sartoria e per la briscola, che continua a giocare anche con le amiche. Auguri, signora Ida.